Agricoltura veneta in ginocchio, la Coldiretti conta i danni ed è emergenza. Aziende agricole, stalle isolate, campi e strade allagate stanno gettando nella disperazione gli agricoltori costretti da settimane a rinviare la semina a causa dei terreni troppo impregnati. La bomba d'acqua di ieri, che secondo i meteorologi è simile a quella caduta nel 2010, ha avuto effetti devastanti sugli argini dei fiumi già resi fragili perché impregnati d'acqua. Oltre ai danni causati dalle tracimazioni, i consorzi dovranno intervenire per ricostruire le rive. L'acqua caduta senza tregua e l'alluvione di queste ore sta mettendo a rischio la produzione di mais e soia e in particolare tutta l'agricoltura estiva. Nella zona di Mogliano Veneto, Zero Branco e fino a Silea, nella Marca Trevigiana, in pericolo non sono soltanto le serre di fiori e verdure, ma anche gli allevamenti a causa della mancanza di foraggio. Emergenza anche sui colli euganei per i dilavamenti sui pendii, in crisi anche i vigneti a Valdobbiadene, dove sono stati registrati i primi segnali di cedimento con detriti nelle strade interne, smottamenti nella pedemontana, a Cison di Valmarino e Follina. La Coldiretti spiega che si tratta di danni immediati per l'agricoltura, che non si è ancora ripresa da quelli della siccità del 2010.